Matko, matko, Jaśko idzie! Calcini spajati e girovagando per Ballihauser Cesena Z moim ogrodescu, nel mio giardinetto Coreografia su musica polacca Si parte? Oh, belli tonici con Uno, due, uno, uno Ma ve lo faccio di qua Uno, due, uno, uno Uno, due, uno, uno Mani sui fianchi E torno a guardarvi Uno, uno, due E su, cia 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 cia, mi sono voltata E vado col sinistro Uno, due, e su Cia cia cia, cia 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 E parto col maim Due volte e E da pari partiamo Cia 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 c Il sinistro avanti fa il vassoio, il sinistro va indietro, rincorsina e mi volta di nuovo. Faremo ancora e ancora tutta questa figura e poi belli tonici si riparte. Ciao balli popolari Cesena, dobbiamo trovarci ancora presto. Ciao.